a cazzo assomiglia a quello che fa la gara a cazzo non è che vado di più no dove arriva arriva ma oh quella è la traiettoria non c'è bisogno di tagliare l'erba non c'è bisogno di tagliare l'erba perché la toglie tutto lui vediamo vogliamo andare a provare l'altra parte metti anche di là mi sta facendo girare la testa a me cazzo di là ne combino un'altra sicuro qua che sgarlata che ha fatto i pesi sa neanche cosa sono se la zona è giusta scendo da l'uscita e la faccio al contrario da sopra da sopra scendo là sì scendo qua scendo qua scendo qua scendo qua